Un giorno la cosa diventerà seria. Sono stata tanto sola, anche non avendo mai vissuto la sola. Sai, quando ero con qualcuno spesso ero felice, ma comunque pensavo fosse del tutto casuale. Questa gente erano i miei genitori, ma avrebbero comunque potuto essere anche altri. Perché mio fratello era quello con gli occhi marroni e non invece quello con gli occhi verdi che stava sulla panchina di fronte? Stavo con un uomo, ero innamorata. Ma avrei anche potuto piantarlo e andarmene via con quel tizio che avevo incontrato per la strada. Non sono mai stata solitaria, né da sola né con qualcuno. Ma mi sarebbe piaciuto in fondo essere solitaria. Solitudine significa finalmente sono tutto. E adesso posso dirlo perché oggi finalmente sono davvero sola. Bisognerà finirla prima o poi con il caso. Non so se ci sia un fine, ma so che ci deve essere una decisione. È necessario che tu ti decida. Deciditi. Ora il tempo siamo noi. Ora noi due siamo più che due solamente. Noi incarniamo qualcosa. Ed eccoci sulla piazza del popolo. Siamo qui tutti e due. E l'intera piazza è piena di gente che si augura la stessa cosa che ci auguriamo anche noi. Decidiamo noi il gioco per tutti. Tu hai bisogno di me. Tu avrai bisogno di me. Non c'è storia più grande della nostra, quella mia e quella tua. Sarà una storia di giganti invisibili o riproducibili. Guarda i miei occhi. Sono l'immagine della necessità, del futuro di tutti sulla piazza. La notte scorsa ho sognato qualcuno, uno sconosciuto, il mio uomo. Soltanto con lui potevo essere davvero sola e aprirmi a lui. Avvolgerlo con il labirinto della comune beatitudine. E io lo so. Sei tu quello.